sms chi sei chi sei ora sono a lisbona domani a madrid cosa vi porto urla di gabbiani il grido del vento la violenza dell'oceano da oporto portami del porto e se trovi i sigari a lambra saresti una vera cassandra il volto rugoso dell'estrema dura fa gustar la calura ma il tramonto argentino in laguna di cristallo fa pensare delle streghe al ballo